E' il mio bambino! Vieni, c'è il puttano in merda! Dai che non fuma, mettile in moto che va! Che va? E vai a terra! Che va? Che va? Che va? Che va? Dai, hai scopo! Dai, hai scopo! Che va? Che va? L'ha detto passo Adesso si fa scappare l'inizio E' come l'uomo E' come l'uomo E' come l'uomo Goal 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 Pensa La macchina Che ritorna a casa Goal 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 To J Smith Chris